Bentrovati. Credo che la grave situazione italiana sia inemendabile perché i sudditi di questo paese dormono profondamente. Stanno accadendo fatti incredibili, ma pochi si rendono conto della loro gravità. Fatti che vengono letti o sentiti in qualche TG o in qualche talk show, ma non viene recepita la loro pericolosità e scivolano via come l'acqua sul marmo. Come il caso Penati. Filippo Penati è stato sindaco di Sesto San Giovanni, presidente della provincia di Milano e poi braccio destro di Bersani, quando questi è diventato segretario del Partito Democratico. Penati, quando venne rinviato a giudizio con l'accusa di aver intascato delle mazzette milionarie quando era sindaco di Sesto San Giovanni, dichiarò urbi e torbi: ristabilire la mia onorabilità significa per me uscire da questa vicenda senza ombra e senza macchie. Se al termine delle indagini in corso tutto non verrà chiarito, non sarò certo io a nascondermi dietro la prescrizione. Poi nell'ottobre del 2012 il governo Monti vara una legge che diminuisce la pena per il reato di concussione di cui è accusato Penati, accorciando così anche i tempi della prescrizione. E anche in questo caso l'ex capo della segreteria politica di Bersani ribadì: se il testo finale della nuova legge anticorruzione avrà effetto su qualche reato cui sono accusato, rinuncerò alla prescrizione. Ma quando nel maggio del 2013 iniziò il processo nel Tribunale di Monza, Penati non si presentò in aula, motivando così la sua assenza. È mia intenzione essere in aula durante il processo. Oggi non lo sono stato perché non era necessaria la mia presenza, in quanto le questioni erano di carattere tecnico e queste erano di competenze dei miei legali. Ma guarda caso, tra le questioni tecniche c'era la prescrizione che scatta automaticamente se l'imputato non rinuncia di propria volontà. In quell'udienza dunque la presenza di Penati era decisiva. Se questo signore, si fa per dire, avesse voluto davvero rinunciare alla prescrizione. Addirittura i giudici durante quell'udienza chiesero all'avvocato di Penati di rintracciare il suo assistito anche telefonicamente per chiedergli se avesse ancora l'intenzione espressa pubblicamente di rinunciare alla prescrizione. L'avvocato lo cercò invano al cellulare, o forse fece finta, chissà, ma Penati risultò irreperibile, per cui i giudici del Tribunale di Monza non hanno fatto altro che dichiarare estinto il suo reato di concussione per prescrizione. Ma la presa in giro non era finita, doveva ancora arrivare il peggio. Penati, dopo che il Tribunale aveva dichiarato prescritto il suo reato, ebbe l'improntitudine di dichiarare: ho dato mandato ai miei legali di ricorrere in Cassazione al fine di ottenere lo svolgimento del processo e quindi rinunciare alla prescrizione. Una presa per i fondelli colossale. Infatti, quando la Cassazione esaminò il ricorso, non poté far altro che dichiararlo inammissibile, in quanto quell'udienza in cui Penati non era né presente né rintracciabile era decisiva se voleva davvero rinunciare alla prescrizione. E non credo che il legale di Penati non avesse informato il suo cliente su come funziona la legge sulla prescrizione. Cosa dire di questa storia? Se avessi davanti a me Filippo Penati, gli urlerei che dovrebbe vergognarsi e disparire dalla circolazione per averci preso in giro così volgarmente. Altro fatto che può accadere solo in una Repubblica delle banane completamente marcia. In quale Stato mediamente civile un ex Presidente del Consiglio condannato da oltre 7 mesi a 4 anni di galera per aver frodato il fisco gira libero come un fringuello e può insultare impunemente dei giudici dandogli dei mafiosi in un luogo istituzionale per eccellenza come il Senato della Repubblica? Mi chiedo, perché questo delinquente non è stato bloccato e identificato dalle forze dell'ordine sicuramente presenti, come accadrebbe a un normale cittadino italiano che si permettesse di dare pubblicamente del mafioso a dei giudici? Invece il Caimano, che ricordiamolo non gode più dell'immunità parlamentare dopo essere stato cacciato dal Senato, continua imperterrito a offendere chiunque si metta di traverso ai suoi disegni senza subire conseguenze. Mentre, è accaduto a Roma, un normale cittadino che strappa un ramo fiorito da uno oleandro in una aiuola pubblica per fare il galante con la sua ragazza viene immediatamente bloccato, identificato e denunciato a piede libero da 2 poliziotti che avevano osservato la scena, e qualche mese dopo viene rinviato a giudizio per il reato di danneggiamento aggravato e rischia incredibilmente 3 anni di carcere per quel rametto di oleandro. O come quei contadini che sui loro campi bruciano le ramaglie e i residui delle potature come facevano da sempre e ora a causa di una nuova legge possono venire processati rischiando 5 anni di galera. Tutto questo non mi torna. Certo, da sempre la casta padrona è, come si dice, più uguale dei
dei cittadini comuni, ma ora credo stia esagerando. Svegliamoci prima che sia troppo tardi o forse potrebbe già esserlo. Ci rivediamo giovedì prossimo.